La riserva naturale Pantalica, Valle dell'Anapo e Torrente Capa Grande è una riserva naturale regionale della Sicilia. Si estende per gran parte sui territori di Ferla, Cassaro e Sortino, dove troviamo la maggior parte delle catacombe. È attraversata dal fiume Anapo e dalla Calcinara, che scorrono attraverso i canyon avu caratteristici della zona. Comprende più sistemi la valle del fiume Anapo, che nasce sul Monte Lauro, nei Monti Iblei e sfocia nel porto di Siracusa. All'interno della riserva sono presenti anche due grotte carziche, la grotta dei Pipistrelli e la grotta Trovato. Limitamente alle forre più strette e dai versanti esposti a nord coperti da una fitta vegetazione forestale, si registra un clima più umido rispetto a quello circostante. Per quanto riguarda l'aspetto naturalistico, la riserva offre ambienti ecologici diversificati, che consentono l'espressione di una biodiversità significativa. Lungo il corso del fiume si sviluppa una crescente vegetazione a platano orientale. Sulle rocce invece troviamo gli oleandri, perfettamente adatti a questo clima. Tra gli alberi dominano i salici, il piocco nero, l'orniello, il carpino, mentre il sottobosco diventa intricato a causa dei rovi e delle piante lianose, come la vitalba. L'ambiente floviale di natura torrentizia offre un abitato ideale alla rara trota siciliana, presente in altri pochissimi posti in Sicilia, e la trota fario e la tinca. Variegato e ricco il regno degli anfibi, che trovano nella riserva ideali condizioni di vita. Grazie!